Riprendiamo la nostra fatica su questo testo e vediamo, prima di accostarci proprio materialmente alle parole della pericope, vediamo a che cosa andremo incontro. Abbiamo visto la struttura del testo, adesso vediamo brevemente i contenuti, linea 77 e linea 87. Nella prima strofa noi vedremo presentato l'uomo ingiusto, che viene qualificato come empio e come, sottinteso, malvagio e peccatore. L'uomo giusto che ruba non è accolto come sacrificio da Dio. Poi viene presentato il valore devastante del suo atto di culto, che viene dipinto come un vero e proprio omicidio. Colui che ammazza una capra rubata da un povero non sta ammazzando la capra, sta ammazzando il povero. E poi, come terzo elemento, viene presentata la inutilità di questo suo gesto di culto. Nella seconda strofa vedremo nella prima parte il rapporto fra culto e impegno morale, poi verrà presentata la fisionomia del sacrificio dell'uomo giusto e poi viene presentato il rapporto che c'è fra culto e comandamenti. Nella terza strofa viene subito dipinto il culto dell'uomo giusto, poi viene presentato il modo con cui l'uomo giusto compie anche il sacrificio cultuale ed infine l'uomo giusto che si occupa degli ultimi. Costui viene accolto come un sacrificio. Questo è ciò a cui adesso andremo incontro. Se avete notato, a parte il quarto d'ora del caffè, noi abbiamo dedicato tutta la prima parte del nostro incontro a creare l'ambientazione corretta, sia storica, sia teologica, sia stilistica, per capire il testo. Capite, se non ci fosse questa specie di premessa, il testo parlerebbe ben poco. Ed è quello che succede quando un credente ricco di buona volontà dice: io voglio leggere la Bibbia. Sì, leggila. Sì, perché la Chiesa ce l'ha sempre proibita dal Concilio di Trento al Vaticano II, adesso ce l'ha data in mano e io me la voglio prendere. D'accordo. Però come? Il problema è sempre il come. Io mi sono permesso una volta di dire alla beata anima di Semen Corrà, che adesso è in paradiso a cantare le lodi di Dio, ho detto, dico, se noi non investiamo su questo ambito oggi, dico, noi commettiamo un'omissione gravissima verso il popolo di Dio. Perché Bibbia, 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 capisco io, però se non aiutiamo le persone a leggerla, ed è quella volta che mi ha sganciato i miei 2 figli culturali, perché ha spedito quella volta 2 giovani preti a studiare Sacra Scrittura e quindi io, sotto il profilo della scienza, dico come Simeone: ora, Signore, puoi lasciare che il tuo servo vada in pace, perché 2 successori ci sono. Non dico che siano sufficienti, ma è già molto, perché sono pochissime le diocesi che hanno il lusso di avere 3 biblisti. Sono pochissime. Di solito hanno 3 biblisti le diocesi con una popolazione al di sopra del 1.000.000 di abitanti, come può essere Padova, per esempio, come può essere Milano. Ma noi che abbiamo sì e no 300.000 abitanti, siamo fortunati. Eppure sotto il profilo, fra virgolette, economico, ne occorrerebbero di più. E pazienza. Partiamo
Proviamo? Proviamo. Siamo alla linea 90. Fra parentesi, piccola confidenza, il vescovo Ovidio Poletto, attuale, mi ha detto: cosa vuoi dice che mandi gente a studiare quando non riesco nemmeno a coprire i buchi delle parrocchie? Dico, si ricordi che nel 500, non 1500, nel 500, sì e no, c'erano 100 preti, dico, in Friuli. Sì e no. Però tutti settimanalmente si ritrovavano ad Aquileia 2 giorni per settimana. Se si tiene presente che il nostro amico Paolino di Concordia doveva farsi tutti quei chilometri, impiegava un giorno a farli, un giorno di strada per andare, 2 di residenza, 1 per tornare, perché i giorni della settimana quella volta non erano 10. Vuol dire, come adesso, quella volta erano 7. Dico, vuol dire che qualcuno vedeva nella formazione qualche cosa di molto importante. Allora lui mi ha detto: ne parleremo un'altra volta perché il discorso mi interessa, ma un'altra volta. Sacrificare il frutto dell'ingiustizia è un'offerta da burla. Abbiamo visto che questo versetto dovrebbe essere tradotto diversamente. Colui che sacrifica il frutto dell'ingiustizia è lui stesso come un'offerta che irride Dio. I doni dei malvagi non sono graditi. L'Altissimo non gradisce le offerte degli empi e per la moltitudine delle vittime non perdona i peccati. Provate a vedere come viene chiamato questo personaggio. Malvagio, empio. Nel primo versetto è sottinteso ingiusto e nel versetto, nello stico della linea 93, è sottinteso peccatore. Mi pare che sia abbastanza chiaro. Il malvagio chi sarebbe? Sarebbe colui che non ha il senso della pietà per nessuno. Questo è il malvagio. L'empio sarebbe colui che non riconosce l'autorità di Dio. Peccatore è quello che va contro la norma, siamo nell'Antico Testamento, e l'ingiusto è colui che non mantiene la parola data, non è colui che va contro la legge. Colui che va contro la legge è il peccatore. Questa è la sagoma del personaggio negativo. Il suo atto di culto che cosa equivale? Siamo nella riflessione sapienziale, abbiamo visto il principio teologico. Sacrifica un figlio davanti al proprio padre chi offre un sacrificio con i beni dei poveri. Qui bisognerebbe fare una piccola parentesi perché c'è un bellissimo libro, ancora oggi pubblicato, di Bartolomé de las Casas, che sarebbe questo spagnolo apostolo degli indios quando c'è stata l'epoca delle grandi scoperte e di queste grandi occupazioni violente da parte della Spagna dei territori latinoamericani. E lui dice che era stato mandato là come prete, però dice ai preti che andavano là a fare i parroci era riservato un disastro di beni, terreni, indios a loro servizio, e dice: io ero come un piccolo principe. Una volta all'anno noi preti andavamo nella stazione missionaria più importante ad ascoltare un domenicano venuto dalla Spagna a farci il ritiro spirituale. E quello, dice, mi ha impressionato perché ha commentato proprio questo testo. Lui torna a casa
e dice agli indios: venite qua e cominciamo a fare un contratto. Tot ore di lavoro, tot soldi, quindi voi non lavorate per me, ma lavorate per voi. A me date quel poco che mi occorre per vivere, il resto è vostro. E lui narra questa avventura umana di questo prete che stranamente da prete si converte, rompendo tutti gli schemi dei conquistadores che invece vedevano in quella situazione una situazione da sfruttare al massimo. Con quali ricadute? Che il popolo amerindo non festeggia il 12 ottobre, ma lo vede una disgrazia. È il giorno della scoperta dell'America. In Argentina quel giorno viene festeggiato come il Dia della Raza, che non è la oca. È il giorno della razza amerinda, cioè il giorno della razza americana, proprio in opposizione al fatto che noi europei abbiamo messo in quella data la scoperta dell'America. Loro hanno detto tiè, e noi festeggiamo il giorno della nostra razza. Il male che si fa ha sempre una ricaduta, prima o poi non viene sciolto nel nulla, mai. Il male che si fa resta, come il bene che si fa resta. Il vecchio proverbio, gira, rigira, la bestemmia cade su chi la tira, guardate che è vero. Bene, sacrificare un figlio davanti al proprio padre, sacrifica un figlio davanti al proprio padre che offre un sacrificio con i beni dei poveri. Adesso uscite fuori dalla vostra mentalità occidentale e andiamo nella mentalità orientale. In Oriente, ancora all'epoca del Siracide, si compivano degli abomini quando si fondavano le città. In Sardegna sono state trovate moltissime testimonianze. Cartaginesi uccidevano dei bambini e li mettevano a fondamento delle mura. E all'epoca del Siracide succedevano ancora queste cose. Gli ebrei erano orripilati di fronte a questi riti. Allora, colui che sacrifica il figlio vuol dire colui che sacrifica questi bambini. Il padre è Dio, perché Dio è padre di tutti. E quindi questo è un atto omicida, blasfemo e per di più politeista. Quindi è il massimo del disprezzo che un orientale un ebreo poteva avere nei confronti di questo gesto. Non è semplicemente l'uccisione antropologica del figlio davanti al papà, è qualche cosa di più. Linea 96. Il pane dei bisognosi è la vita dei poveri. Si stabilisce un principio. Toglierlo a loro e commettere un assassinio. A noi una frase del genere dice niente, però provate a fare una specie di travaso culturale. Una persona mi dice: Don Renato, io ho rubato X al tizio. È grave o no? Il problema della materia nel furto è sempre proporzionale al furtato. Perché se io tolgo €1 all'Apo Elkan, non è una cosa bella, ma non succede niente. Ma se io tolgo €1 a chi ha 516 euro mensili, capite che io tolgo qualcosa. Se poi siamo così saggi da ricordare che il comandamento non rubare non protegge la proprietà privata, ma protegge la libertà della persona, vi rendete conto che io all'Apo Elkan ho tolto un piccolo frammento di libertà, ed è male comunque. Ma se lo tolgo a un povero, vi rendete conto che io gli ho tirato via una fetta di pizza piuttosto abbondante?
Se uno ha poco più di 15 euro al giorno da spendere e io gli dico no, tu ne hai 14, è tanto, è poco meno di un decimo. Ma se tu non hai i soldi sufficienti, il biglietto del treno non te lo danno mica, eh? Quando noi dunque facciamo i giudizi morali, dobbiamo sempre tenere presente il concetto di proporzione. Non possiamo dare risposte matematiche. E quando uno si autogiudica, deve tenere presente questo dato. Ma è stato uno scherzo, ho rubato solo €1 a quel povero. No, non è stato uno scherzo. Questo lo puoi dire per l'Apo Elkan, che è uno scherzo, ma non per un povero. Il concetto di proporzionalità lo abbiamo dimenticato ed è una cosa grave. Il pane dei bisognosi è la vita dei poveri. Toglierlo a loro è commettere un assassinio. Uccide il prossimo chi gli toglie il nutrimento. Versa sangue chi rifiuta il salario all'operaio. È meglio perché ci pensiamo, perché questa, per chi crede, è parola di Dio. E qui è tradotta bene. Non ci sono errori qui. Principio teologico, adesso abbiamo visto la riflessione sapienziale, adesso vediamo la riflessione morale. Uno edifica, l'altro abbatte. Che vantaggio se ne ricava oltre la fatica? Risposta: nessuna. Uno prega, il ricco, l'altro maledice, il povero. Quale delle due voci ascolterà il Signore? La tentazione sarebbe quella di dire nessuna. Ascolta quella del povero, lo vedremo dopo. È tremendo. Uno prega, l'altro maledice. Dio ascolta il secondo, non il primo. Voi avete il piano antropologico alla linea 100 e il piano teologico alla linea 101-102. Il povero lavora, produce, e questo qua gli porta via tutto. Uno edifica, l'altro abbatte. Che vantaggio ne ricava oltre la fatica? Niente. Lavarsi dopo aver toccato un morto, poi toccarlo di nuovo, quale utilità c'è in simile abluzione? Per noi non c'è niente di problematico, per l'orientale sì, perché il morto è senza vita. Toccare un senza vita significava farsi togliere una porzione di vita, diventare dunque impuro. Un'impurità che non ti abilitava a tante cose. Per esempio, quando tu eri impuro non potevi salutare gli altri, stare con gli altri. Dovevi prima fare questo rito di abluzione per purificarti dall'impurità. Guardate che gli ebrei erano un popolo molto pulito, perché a causa di queste norme sull'impurità rituale erano tutto il giorno a lavarsi. Perché i ragazzini andavano via tranquilli, ne commettevano di stupidaggini ogni giorno, però ogni giorno c'era il rito di purificazione. Lavarsi dopo aver toccato un morto, poi toccarlo di nuovo, quale utilità c'è in simile abluzione? Così, l'uomo che digiuna per i suoi peccati e poi va e li commette di nuovo, sta riferendosi al ricco, il quale commette i peccati, fa i sacrifici di espiazione per i peccati con le stesse cose con cui ha rubato, però poi continua con quella vita. E allora giustamente dice: così l'uomo che digiuna per i suoi peccati poi va e li commette di nuovo, chi ascolterà la sua supplica? Quale utilità c'è nella sua umiliazione? Questa è la presentazione, dunque, dell'uomo ingiusto. Vediamo adesso quello che possiamo chiamare
la parte centrale del testo, dove lui fa delle equivalenze. Chi osserva la legge moltiplica le offerte. Se tu osserva la legge, e già questo è una serie infinita di offerte, il fatto solo che tu osservi la legge. Tenete presente che nel mondo ebraico il concetto è questo: io mi salvo se adempio ciò che Dio mi ha comandato. Chi adempie i comandamenti offre un sacrificio di comunione. Il sacrificio di comunione era costosissimo, perché doveva essere un sacrificio commestibile, perché c'era la comunione. Per cui normalmente nei sacrifici di comunione si offriva un toro. Allora le parti nobili bruciate per la divinità, le parti non nobili venivano offerte. La spalla veniva offerta ai sacerdoti, mentre tutto il resto veniva banchettato fra l'offerente e i suoi amici. Tutto il resto, che era molto abbondante, veniva dato ai poveri che giravano per il Tempio. Per questo viene chiamato sacrificio di comunione. Ora dice, un povero non può fare sacrifici di comunione, costano troppo questi sacrifici, però può adempiere i comandamenti. Adempiere i comandamenti equivale a fare una cosa del genere. E poi il Siracide esce fuori dal comandamento. Chi serba riconoscenza offre fior di farina. Fior di farina è l'offerta del povero. Si prendeva un pugnetto di farina, si prendeva una boccetta di olio, si andava nel tempio e si diceva a Dio: senti, io non ti posso offrire di più, ti offro questo. E Siracide dice: lascia perdere, non neanche portarlo al tempio quelle cose lì, impara ad essere riconoscente, impara a dire grazie, è un atto di culto. Noi dovremmo cominciare a ritornare a queste equivalenze, a dire: vuoi amare Dio? Impara a dire grazie a tuo padre e a tua madre di quello che fanno per te. Impara a dire grazie a tua moglie di quello che fa per te. Impara a dire grazie a tuo marito di quello che fa per te. Perché tra marito e moglie è tutto scontato. Sembra quasi che la confidenza tolga e sopprima la buona educazione. Un per piacere è difficilissimo. Un grazie tra marito e moglie è difficilissimo. Voi mogli, provate a scrivere quante volte vostro marito vi dice grazie per come lo mandate via come un pipin. Sì, voi mariti, provate ad annotare quante volte vostra moglie vi dice grazie per tutti i sacrifici che voi fate per la famiglia. Si dà per scontato. Chi serba riconoscenza offre fior di farina. E qui viene il punto dolente: chi pratica l'elemosina fa sacrifici di lode, ma non lasciatevi prendere per il naso. Il buon Dio vuole dei credenti intelligenti, non sciocchi.